1980 tutti ricordano che è nata una disciplina nuova che si chiamava arredo urbano. È una disciplina che aveva aperto nuovi orizzonti e quindi c'erano architetti, designer che si erano inizialmente molto entusiasmati intorno a questo tema e quindi con la possibilità di progettare opere, oggetti, interventi all'interno dello spazio urbano. Ma negli stessi anni io andavo raccontando di questo mio slogan che era quello che diceva abitare e essere ovunque a casa propria e cercavo di far capire che entrare in questo tema dell'arredo urbano voleva dire passare dallo spazio abitativo allo spazio collettivo in una dimensione abitativa, cioè abitare lo spazio privato come si abita lo spazio pubblico. Per avviare però questo tipo di percorso progettuale io ho iniziato proprio a fare un lavoro metaprogettuale e l'ho fatto appunto con una serie di opere, una centinaia di opere circa, coesposto nel 79 alla Triennale di Milano, e queste opere erano la raccolta di tutti gli oggetti o gli strumenti che avevo trovato nella città di Milano, una centinaia, e fotografati naturalmente, però venivano riproposti in una dimensione che io chiamavo riconversione progettuale, riproposti in una dimensione progettuale di tipo domestico. Questo metaprogetto faceva vedere che la differenza profonda tra l'arredo urbano, che segnava solo violenza, separatezza, dissuasori, tutte queste cose, paline stradali, tutti questi materiali che diventavano sofisticati oggetti realizzati da un designer, quale ero io in questo caso, mi autodefinivo designer di arredo urbano, ma in termini molto, come dire, allusivi, ironici e carichi, diciamo, di significati che erano quelli appunto di riuscire a far capire qual era questo passaggio tra il privato e il pubblico, che era un passaggio estremamente difficile. Sempre su questo tema, diciamo, che riguarda appunto questo rapporto tra l'interno e l'esterno, quindi tra il privato e il pubblico, non solo ho fatto delle operazioni bidimensionali come queste opere che vi ho descritto, ma addirittura delle installazioni vere e proprie. Ho realizzato una specie di messa in scena dove un individuo si sedeva su una sedia e si faceva fotografare. La foto che ne usciva da questo tipo di, diciamo, struttura scenografica che avevo costruito erano immagini dove l'individuo era sia in città che nel proprio spazio privato, quindi era in una dimensione doppia. In un'unica immagine c'erano queste due realtà che erano tra di loro estremamente contrastanti, ma nello stesso tempo erano ormai definite in un unico spazio, quindi una dimensione anche lì abbastanza provocatoria. Negli ultimi anni ho realizzato moltissimi disegni e questi disegni non sono altro che una rappresentazione di quello che è il tentativo molto di moda in questi ultimi anni di far coincidere o di far combinare o di far integrare o di far comunque convivere due realtà che è l'architettura e la natura. Ecco, queste due realtà esistono, possono, diciamo, avvicinarsi, ma è molto difficile usare questi due materiali tra di loro così diversi, così lontani uno dall'altro, e quindi con molta cautela bisognerebbe poter realizzare qualche cosa che possa contenere i due fenomeni. E i miei disegni appunto sono l'esasperazione di questa combinazione natura-architettura dei disegni allusivi, quasi sia provocatori ma anche in qualche modo ironici, perché questo può aiutare molto. Secondo me la componente ironica di un metaprogetto che deve alludere e provocare e stimolare in qualche modo un atteggiamento rinnovato o di innovazione, ecco, l'ironia aiuta molto in qualche modo a capire il problema in modo diretto, immediato, senza farne tra un saggio o un lavoro molto complesso.
Il metaprogetto è anche quello che io spesso ho chiamato un progetto da laboratorio di ricerca. Lo dico perché nei laboratori di ricerca spesso in chimica, in fisica, in biologia, si usa questa tecnica di accostare delle cose, dei materiali, dei fenomeni, in modo tale da provocare nell'accostamento una reazione. È come quello che si fa in un laboratorio quando si introduce in una cavia un prodotto esagerato, cioè in quantità esagerata, in modo da vedere in modo quasi provocatorio l'effetto che viene fatto sulla povera cavia. Il metaprogetto, che io chiamo anche modello di comprensione, è la casa telematica, quella che nell'82 ho realizzato a Milano, e che era un appartamento, una casa vera e propria, con tutti il soggiorno, pranzo, camera dei bambini, eccetera, fatto di centinaia di oggetti, di illuminazione, eccetera, tutta una serie di opere domestiche che però sono state contaminate in modo eccessivo dall'informatica e dalla telematica, che in quel periodo stava proprio crescendo come fenomeno. E anche la sola illuminazione della casa alludeva a qualcosa che si chiamava televisione. Infatti l'immagine che ne derivava, anche solo come tipo di clima visivo, era questo azzurro particolare che si vede sempre quando uno arriva a Milano di sera con il treno, guarda le facciate delle case e vede delle case tutte illuminate, finestre. Poi c'è una finestra azzurra e uno dice, lì stanno guardando la televisione. Ecco, quell'azzurro lì io l'ho riproposto, quindi tutta la casa alludeva a questo spazio domestico che era in via di trasformazione e quindi in qualche modo, pur essendo molto reale, molto concreta nelle sue parti, in effetti non era ancora un progetto. Io credo, ho sempre creduto nella mia vita di essere un ricercatore però con una grande attitudine ad essere un intellettuale ed essere un ricercatore che usa questi strumenti proprio come i ricercatori, perché hanno un'attitudine che è quella di fornire degli strumenti di comprensione, come fa l'intellettuale quando scrive, e quindi però io lo faccio attraverso delle opere. Le diverse opere che ho realizzato nel tempo sono di diversa natura, ci sono molti disegni illustrativi dove si vede chiaramente l'esagerata presenza della natura nell'architettura, che quindi è una sorta quasi di provocazione. La natura che entra nell'architettura rischia di trasformare completamente questo tipo di connubio e anzi addirittura di renderlo impossibile. L'altra operazione è quella di una ricognizione sul territorio fatta attraverso appunto del rilevamento di tutti gli oggetti che ci sono all'interno dello spazio urbano, fotografati e ridisegnati in una sorta di riconversione progettuale, ridisegnati come oggetti sofisticati fatti da un designer proprio, usando però quelle cose, la palina, la dissuasore, eccetera. Il terzo modello è quello dell'installazione, quella installazione che ho fatto nel 79, dove si vede che la persona che si colloca in quell'installazione, quando viene fotografata, la foto che ne risulta è di un individuo che è a metà strada tra il privato e il pubblico, è un po' nella città e un po' nella casa. Il quarto modello è quello un po' più complesso, ma è quello anche più maturo sul piano proprio dell'operazione progettuale, è quella di un metaprogetto che porta ad alludere a uno spazio abitativo che si trasforma nel tempo attraverso la presenza massiccia dei mezzi di informazione e di comunicazione. E questo è la casa telematica dell'82. Anche i film che ho fatto sono un metaprogetto. Quando ho fatto il film che si chiamava Per oggi basta, dove si vede il commutatore, che è questo piano inclinato che ad ogni scatto fa vedere un'immagine diversa della città, ecco, quello era proprio un classico esempio di uno strumento, un'installazione, una performance che ti fa vedere immediatamente che basta poco per cambiare completamente la visione delle cose.
quindi basta un semplice piano inclinato che cambia continuamente, che il mondo cambia continuamente. Anche questo è proprio un classico strumento che io chiamo modello di comprensione, perché questo mi ha aiutato a superare la dimensione delle strutture classiche, tradizionali nel nostro spazio, fatto del sopra, sotto, destra, sinistra. Viviamo affollate solitudini è l'ultimo libro che ho realizzato, dove si vede chiaramente come la nostra società ha sempre più bisogno di vivere nella città. Abbiamo dimenticato la voglia e il piacere di stare nello spazio privato, nessuno più compra degli oggetti per arredare la propria casa, la gente vuole vivere nella città. Questo fenomeno è iniziato già dagli anni '80 e quindi sono molti anni che molte espressioni in questo senso si realizzano all'interno dello spazio collettivo urbano. Questa necessità, questo bisogno naturalmente trova uno spazio urbano che non è nato per questo genere di cose. E quindi noi di fronte a questo problema abbiamo due alternative su cui io mi sono impegnato molto, sia da un punto di vista metaprogettuale che progettuale. Le due alternative sono: una è quella di costruire degli spazi per questa gente che ha bisogno di avere un'attività ludica nella città. Questa attività ludica di cui la gente sente sempre più bisogno può essere risolta o attraverso dei progetti e su cui io mi sono impegnato a livello metaprogettuale, che sono il parco urbano. Però il parco urbano non è il parco urbano che la gente pensa sia uno spazio con tante piante. Il parco urbano è qualcosa di molto più complesso, dove praticamente l'artificio e la natura stanno insieme, dove il reale e il virtuale stanno insieme, c'è una realtà molto più complessa. Se vogliamo fare un paragone antico è quello che erano le terme di una volta, dove i romani andavano a lavarsi, a farsi ginnastica, c'era la biblioteca, c'erano tante cose, c'era una struttura complessa per la collettività, ma tutto questo spesso le nostre città non riescono a realizzarlo. L'alternativa al parco urbano è un'alternativa, diciamo, più modesta, più a portata degli nostri spazi estremamente consolidati come le nostre città storiche, e che è il gazebo. Il gazebo è un'espressione che può essere capita guardando i gazebi nel giardino del Settecento, cioè quei luoghi spettacolari e concettuali come il labirinto, il gazebo della musica, il gazebo per prendere il tè, insomma quelle strutture che intervenivano in modo diverso rispetto alla griglia molto compatta e perfettamente disegnata del giardino del Settecento. Quindi io penso che si possa arrivare a fare delle operazioni come quelle di realizzare dei luoghi capaci di contenere e di dare al cittadino il gazebo dove respirare un'aria migliore, il gazebo dove non si sentono più i rumori, il gazebo dove si possono fare degli incontri particolari. Lo studente nel passato aveva una grande diciamo, aspirazione, che era quella di riuscire a trovare durante il periodo degli studi, cioè il periodo in cui la scuola, l'università gli veniva imposta di mantenere una propria autonomia, di trovare degli spazi di una ricerca propria, che poi la ricerca propria era fatta di tante piccole manie. Quello che mi dà l'università tanto, ma non mi basta. E quel non mi basta rappresentava quelle componenti di ricerca che uno da studente ha iniziato a sviluppare e poi ha continuato per tutta la vita. Ma se uno nell'inizio della propria esistenza, già come studente, questa componente la trascura perché preferisce accettare tutto quello che gli viene dato all'università e non avere per sé uno spazio riservato per coltivare una propria passione, una propria mania, e questo è molto pericoloso perché non dà allo studente di guardare le cose in modo diverso. Il modo diverso non è quello che gli dà l'università, il modo diverso è quello che lui coltiva ogni giorno guardando di traverso le cose.